Ah ragazzi no eh Pensate ai primi uomini arrivati in questo deserto Non sapevano neanche dove si trovavano Beh nemmeno noi se è per questo Brenda, la strada che stiamo facendo esiste Quindi arriveremo da qualche parte E poi guarda che spettacolo Guarda guarda che luce sulle rocce E' favoloso Certo una vera merda Come hai detto Attenta a come parli signorina Dammi una mano invece di ridere Tutte stronzate Ehi modera il linguaggio Perché non cerchiamo di essere tutti più calmi Siamo stanchi Ehi mamma tu sei cresciuta negli anni sessanta Perché sei così rigida? Tua madre non è mai stata rigida Era una ragazza hippie Sì dovevi vederla alla tua età Una piccola bomba sexy Papà Smettila Dovremmo essere su questa strada blu Basta Non siamo su nessuna strada blu Quel tizio ha detto che non ha spettacolo Ti ricordi? Ma che è stato? La bambina! Stai Dannazio Stai tutti bene Che è successo? Tesoro dov'è la bambina? E' qui Dov'è la bambina? E' qui Sta bene? Sì Che è successo? Non lo so Forse il calvo avrà fatto scoppiare le cose Tu stai bene? Sicura? Sì Ma che è successo? Sì Dov'è Bobby? Bobby Stai bene tesoro? Tutto a posto? Papà Sta bene Non era un viaggio per una prima? Sì Noi sì Per fortuna Figlio di puttana Devi stare più attento Smettila da L'importante è che non ci siamo fatti Guarda come è ridotta la macchina Venite qui belli Qui Beauty Viste E adesso siamo fottuti Non c'è campo eh? No Niente 97% di copertura nazionale E noi siamo nell'altro 3% Sì Tuo padre voleva vedere il deserto Spero che se lo stia godendo Doug Non cominciare Magari qui cercano un poliziotto in pensione Doug Cosa? Finiscila È vero o no che lui mi dà sempre conto? Non posso rispondergli a tono? Certo che no Non devi abbassarti al suo livello Sono 200 gradi Non posso rispondergli a tono? Non posso rispondergli a tono?